Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, io sono Danil e oggi sono con... Ciao, sono Simone Allora ragazzi, siamo ritornati su Bullet Force Allora, scusate ragazzi, mi vedo solo io, ma Simone è un po' qua Quindi Massimo facciamo vedere la sua faccia brutta dopo Allora, siamo ritornati su Bullet Force, Team Deathmatch E come vedete finalmente ci siamo riusciti a dividere la schermata in due Ed era una semplice cagata Allora ragazzi, Team Deathmatch, io contro Simone E iniziamo la nostra grandissima partita Allora, Simone vieni qua, vieni qua Vieni qua che ti uccido Che vuoi fare? Vieni qua che ti uccido Ma tu ti ammazzi da solo, ti ammazzi Tu può essere per paura Ti lanci le granate e a te dopo mezz'ora esplodono È possibile Cioè, guarda, lascia stare Raga, Simone Lancia le granate solo a lui dopo mezz'ora esplodono Agli altri no A me dopo mezz'ora Ok, dai, tanto Tanto è Simone, facciamo le partite dopo Fatti Tanto è Simone Cioè, grazie Grazie mille Tanto è Simone Fimo, guarda dove vai Eh? Guarda dove vai No, sto parlando con me Guarda dove vai Ah, io sto Mi sto Succidando Che sfiga Se l'avevo trovato quel nascondino Figa, ma è possibile che non ti trovo? Sei andato Sei andato a mignotte, sei? Figa, no, ma come stavo sparando io Poi lei ha preso il mio nome Stevo Python Minchia, che professionalità Che professionalità questo gioco Già da questo, guarda, devi portare gli spettacoli Oh, la, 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 la Sì, dai, io sto T'ho ucciso, t'ho ucciso Sì Eh, non è giusto Questo buffone, guarda Minchia, Simone Va, Charlie, perché Charlie? Charlie Charlie Sono uscito dalla melma Anche dalla melma Cali, sì Dopo non me la ricordo più Sotto quel pezzo lì Dice che era in povertà Fino da quando era piccolo Quindi è uscito dalla melma Puttana, puttana Madonna, madonna Ma chi sono? Sono uscito dalla melma Raga, quella canzone lì è bella soltanto per Con Graziella Giusto Con Graziella A far l'amore sopra Una Graziella Sopra una gallina Sopra una gallina Sopra la piccola Graziella In mente Eh, ragazzi C'è Danilo Ibufu Ibufu Deve insegnare tutto Danilo Ibufu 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 Sono attaccato alla Alla melma Alla melma Che cazzo ho detto? Che cazzo ho detto? Guarda Sorry for these works inappropriate For this video And Da Piaranus È giusto And my English is very brutto Giusto un pochino Guarda Non hai sentito il mio Ma perché non ti trovo? Faccio che pensi Mi sono persi Oddio Sono andato dietro a un muro strano Le canzoni di Danilo Adesso io Simone ti prendo E ti uccido Guarda che cantando così Venti Galia Adesso Simone ti prendo Madonna Posso far parkour io? Tu Proprio tu Se Se Io faccio parkour io Raga se vedete quello che fa Simone Minchia È conciato male È sotto buffo Io faccio un parkour Rispetto Sì Vieni fuori Ecco Si ma Ti scondisci F***a ma io ho colpito tutto Tranne te Ok Io Sto scolpendo E ma vaffanculo raga La mia mira Simone era davanti a me Io cosa ho prima destra Opposto sinistra Opposto Dopo guarda il video Guarda come è venuto C'ero io che ti prendo Minchia Questo qua è replay raga Replay Dopo si eh Allora Allora Simone non è capace a A spararmi A uccidermi Infatti chi è che è 3 a 1 Io Sto vincendo io raga 3 a 1 Non so se avete provato raga Le partite online Di questo gioco Ma è veramente Bellissimo l'online È pieno di sciopponi Perché c'è gente Veramente molto superiore Al mio livello Perché io sono Bravo nei giochi Soprattutto a bullet force Quindi Io adesso mi nascondo in un punto Adesso io mi nascondo in un punto Che quando tu arrivi Ti metto una pallottola In testa Tu prendi cura Shit Allora In testa la pallottola In testa Sempre pensare al culo In testa Allora Detta così sembra un po' brutta Però Però In testa Si va più brutta Allora Simone l'arabo Simone l'arabo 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 Zio Mustafa Arabo Questo raga è arabo Ma dove sei? E non lo so Allora Guardate il mio Per non rendere il video noioso Fatti trovare dove c'è Dove c'è la via più Più frequentata Io quando sempre da questo punto Capito? Fatti trovare in Viale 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 Turati Qua Viale Turati Sì qua Terza via Destra Sinistra Avanti Su No L'importante è che arrivi Chi è ti cecchino adesso? Io Tequilo Tequila Tequilo Allà Nel nome Nel nome di Gesù Ti avevo centrato Sì Guarda che bello Minchia raga Ma Oh è troppo fashion Figa ma ha sparito il sangue Ti è sparito il sangue Qua stai dicendo Bello No ti è sparito il sangue Cioè Ci sono da 20 minuti Il sangue Sulle pareti Dopo Tu uccidi Muori Ma via il sangue Shit Allora Simone Il cazzone Sei tu il cazzone Scusa Allora Madonna Allora Ah Insha Allah Insha Allah Insha Allah Ma te come mi hai fatto a uccidere? No non è giusto Oh No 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 Questa qui non è Cioè È un buffone questo È un buffone E io ti denuncio per Eh Per qualcosa Boh Non lo so Ti denuncio spesso Anche se non so per cosa Ligga sembri senza dentiera Quando faccio così Semri senza dentiera O con la dentiera Accenne e sorridi Giusto E lascia stare le mie stronzate Giusto Always Tapironus Allora Allora Vai anche te Allora Allora Sbustonato Non fa niente L'importante è far divertir Oh Ma quando le farò il giro Almeno lui muore Ma dai no Che è che sta vincendo Maria io esco Maria io esco Io esco Maria io esco Che è che sta vincendo Scusa Io Minchia era Minchia Mica eravamo tipo 25 a 4 Ecco Sì giusto Sono uscito dalla melma Fica tutto il video a dire così Non so perché Mi è rimasto Impresso questo Ma che palle Ma scusa Non trovo mai Cioè Un po' di tespiti In questo mondo In questo mondo Di ladri Daniele sta diventando Come Daniele Ogni volta Una parola Ti Minchia raga Adesso Ogni parola che dice Simone È una canzone Daniele perde Viva l'amore Molto compatibile Con quello che hai detto Allora Proprio Allora raga Se piace questo tipo Di video Dove Io e Simone Smongoleggiamo E Cerchiamo Tentiamo di cercarci In una mappa Molto grande Anche se Non ci troviamo E Pezzo di neonato Non è come che non ti ho fatto uccidere No Pezzo di neonato Guardate il video Guardate il video Guardate il video Dopo Pezzo di neonato Ma tu sei soddisfatto Ma perché ho tipo metà gamba nel muro Perché è una cosa È bello morire con metà gamba Nel muro Guardate qui Arte Proprio arte Hai mai provato Hai mai provato morire con metà gamba nel muro Sì l'altra volta Sì Ma dai me non è giusto Buon Natale Buon Natale Buon Natale anche a te Oh Comunque Per Natale Cosa mangiamo Mangiamo Bistecca Normale Bistecca Insha' Ma dai Minchia se sembri Sei collassato colpito Dopo Dopo Neanche 5 secondi Sei collassato Tu hai una pistola bella Cazzo di pistola bella C'hai l'arma Sì ma Stavo dicendo Almeno prendimi Poi finisco tutti i corpi Guarda come sono Che brutto Madonna Dovremmo giocare con tipo Una barra metallica Che ci divide Io Sì scomparso Mentre ci volevo picchiare Finché sei rimorto Ci volevo sentire Raga Ho questo insetto Te Ce l'avevo Già in mira Bella Tu sei Tu sei un buco Dark gang Triple 7 Ma Gesù Abramona Ma dai ma com'è che mi hai fatto uccidere Ho usato Ho tirato fuori Il coltello Che non è il pisello Ma il coltello E ti ho ucciso E ti ho Ma io pensi sempre a quello Danilo Cioè Sei scandaloso Danilo Scandaloso Non pensate male raga I love pussy Shit Dai ma neanche ti sto Un barbone Un coglione Mi sta colpendo Sì Oddio Mi suicido Minchia raga Raga Per fortuna vedete Quello che sta combinando Simone Per fortuna vedete Quello che sta combinando Simone Oddio Merda Minchia Che Sì Ho lanciato la bomba Rimbalzata sull'albero Ma io t'ho lanciato Una granata Sì Quindi sono scoppiata Insieme alla tua Insieme alla mia Perché io l'ho lanciata Adosso Tipo All'albero Aspetta Aspetta Ti sto ucciso Questo qua era difficile Era difficile ucciderti Sì Hai provato a uccidermi Tu sei a Bari Sto dicendo Siamo a Bari Dove vuoi essere Se no Invece Certo Raccontami un attimo Eri un coglione Che stava Andando in giro così Sto buffo Look at me now Look at me now I'll give you paper Look at me now Yeah Look at me Basta Cioè dai Io Che bello Che bello Che bello Allora ragazzi Terminiamo qua Questo video Se il video vi è piaciuto Iscrivetevi Commentate E noi ci vediamo Al prossimo video Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti